Donna all'alba del tempo, fragile creatura incostante, in balia dei propri desideri e di impulsi irrazionali. Donna da custodire, da guidare e proteggere, perché non perda se stessa e l'animo di colui che solo può compensare la sua natura inferiore. Donna da allontanare, nascondere agli occhi di coloro che si lasciano irretire dalle chiome odorose e dalle morbide forme, dalla lingua bugiarda e tendenziosa. Donna, figlia, sorella, sposa, madre, che ha da essere dimora feconda di vita, essa stessa con una vita a metà. Nel tempo, infinite volte, donna incompresa, santa o peccatrice, redenta o reietta, ombra celata sul fondo di una storia fatta di e da uomini che non sempre la conoscono, eppure ne parlano, ne raccontano il corpo e l'anima attraverso la medicina e la poesia. Nel tempo, donna celebrata, amata, risarcita della sua carne complicata, della sua intelligenza emotiva, della sua ragione affilata. Nel tempo, donna che si scompone e si lascia inquadrare, luci e ombre, reinventandosi nella ricerca della propria identità. Creatura in lotta contro i retaggi culturali del mondo e del proprio inconscio, in uno scontro impari che spesso la relega ad uno stereotipo fatto di luoghi e di funzioni. Eppure sempre in piedi, capace di guardarsi allo specchio e ricominciare.